John Burroughs John Burroughs, 1837-1921 Poeta e naturalista americano, dice La grande occasione si trova dove siete. Non disprezzate il vostro luogo e il vostro momento. Ogni luogo sta sotto le stelle, ogni luogo è il centro del mondo. Perché? Perché la legge pone ognuno nell'ambiente evolutivo, sia individuale e sia collettivo, più adatto a lui.